Vai Tino! Starcheli! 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 Gira Mettigli giù un ramo Là in mezzo Così vengono su di qua per forza Oggi vengono su di qua chi manca o non funziona neanche il legno non funziona noi ci passano sotto è dove tanto non arriva franco stai lì stai lì arriva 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 prova va va vedi qua ehi tu non hai preso il pesce vabbè dove sei più forte va su va su rizzando va su vittà vittà giro Adesso facciamo scendere di là che lui c'è caga di bestia, lo faccio scendere quella brutta, vediamo se scende.